la generaio. E allora eccoci qua rientrati in studio. Allora Filippo Lazzarin, Lega Nord, qui è il quadro che ha presentato l'assessore Saia, è un quadro reale, guarda, inutile, reale e preoccupante per certi versi. Preciso, puntuale, mi viene da dire che la parola, il titolo secondo me della serata, che secondo me è fondamentale e da sottolineare, è anche la formazione di tutti questi organi, perché adesso devo per forza rispondere, non voglio fare il polemico, però devo rispondere al collega Bressa. Prima citava il governo Berlusconi e la Lega Nord, però il più 92%, lui i numeri se li ha portati magari da casa, io li ho presi, qualcosa mi sono portato a casa, qualcosa l'ho preso in questa trasmissione. Il più 92% di furti in abitazione sono del 2014. Allora, quando mi nomina il governo Letta e Renzi, che mi viene la pelle d'oca, mi lasciate anche tutta la pubblicità con la pelle d'oca, prima di intervenire, dico, cos'è che è cambiato in questo momento? È tutto da rifare? Cioè, qui è tutto marcio. Cos'è che è cambiato? Guardiamo, io mi ricordo 10 anni fa che le strade erano piene di polizia, forze dell'ordine, eccetera. Quindi se sono quelle le unità e c'è anche qualcuno di, passatemi il termine, vecchiotto, probabilmente quello che è cambiato è quel personaggio, quella cultura, quell'immissione di anche extracomunitari probabilmente che hanno modificato la realtà. Allora io dico, forse anche la crisi un po'. La crisi sicuramente, ma infatti gli episodi di Milano avvengono da persone italiane, quindi la gente è un po' tutta impazzita, con tutto rispetto anche per i pazzi. Però chi è che ha tolto e quindi abrogato il reato di clandestinità? Quindi è vero, guardiamo i governi precedenti, però guardiamo anche i governi attuali, i numeri parlano chiaro. Se il prossimo anno vediamo un solo più 50% in più rispetto al 2014 in Veneto, vuol dire che stiamo parlando di 2000-2200 reati in più, eccoli qua, furti in abitazione in più. Quindi non deve essere un dato positivo il prossimo anno vedere un più 50% rispetto al 2014 e quindi sembrare un dato negativo, è un dato positivo, pardon. È un dato sicuramente negativo e penalizzante per la situazione, assolutamente, come diceva Saia. Sì, velocemente vorrei aggiungere che nel 2014 i reati in generale sono comunque diminuiti del 7%. Per esempio anche alcune tipologie di rapine e furti nei pubblici esercizi sono diminuiti perché ci sono sistemi di sicurezza che sono più forti. E proprio a fronte della diminuzione di questo tipo di reati che probabilmente la criminalità si è avvicinata di più al reato all'interno delle case, che sono evidentemente meno protette rispetto a chi nel frattempo invece si è aggiornato con i sistemi di sicurezza. Quindi è un dato che probabilmente è anche fisiologico per il calare di altri reati. Questo però vuol dire che insomma la politica deve rispondere perché è chiamata a questo, e in questo caso l'ha fatto proprio aumentando le pene per il reato legato al furto in abitazione. Lo ripeto ancora una volta perché insomma è una novità che introduce il Consiglio dei Ministri e che va proprio nella direzione di aiutare le persone deboli a casa che sono esposte a questo tipo di criminalità che sta crescendo. Vorrei rispondere però su questo, voglio rispondere su una cosa. Certo. Allora, a me non risulta che siano diminuiti i reati. I reati in Italia, soprattutto di natura predatoria, sono aumentati del 40%. I reati in generale sono diminuiti del 40%. Ho capito, ma sono quelli di maggior allarme sociale, quelli predatori. Uno. Due, scusatemi, ma quando parliamo di recenti norme che riguardano il furto e parliamo della depenalizzazione e parliamo di... Sì, ma anche su questo sai che non è vero che non è stato depenalizzato nessun reato. Lo so bene, ma magari torniamo anche su questo perché si fa sappiamo entrambi che la tenuità del danno è una questione molto delicata, sulla quale poi dopo possiamo anche ritornare. Però, scusatemi, però quando una politica appunto distonica fa cose di questo tipo e nello stesso tempo fa tagli lineari alle forze dell'ordine, 200 e passa presidi, e siamo ancora in ballo con questa cosa, io credo che invece di concentrarsi su ragionamenti che sono quelli che abbiamo poi fatto poco fa, perché abbiamo voglia a dire che sono state date risorse, ma la realtà che io constato dei miei colleghi è che i caschi d'ordine pubblico praticamente quando me li metto mi si sciolgono in testa praticamente e nessuno me li sostituisce. Non ho giubbetti antiproiettili, sono stati praticamente tolti perché scaduti e non ci vengono sostituiti. Abbiamo le pulizie dei nostri locali, che vi invito a venire a fare un giro nei nostri locali. Scusa, no, finisco perché me le sono segnate.
e le munizioni. mezzi e siamo messi con le pezze in quel posto, ovviamente. Allora io dico, scusate, per carità, i dati sono importanti, i numeri sono importanti, eccetera, ma io domando a questo punto da cittadino, ma dove sono andati a finire tutti questi soldi? Perché, per carità, guarda, io non voglio dire che la 618 e 114 me li sono annotati, ma i miei caschi che io non mi vengono sostituiti, le mie pulizie, i miei mezzi, i miei strumenti che sono giubbetti antiproiettili, le munizioni che non abbiamo, siamo costretti a sparare meno perché non abbiamo munizioni, i tagli di presidi, cioè tagli nel senso che Legnago viene chiuso, Porto Tolle, il commissario di Porto Tolle viene chiuso, sì, la polizia postale 70%. Non vorrei essere frainteso, qua nessuno dice che la situazione è idilliaca e che la situazione così com'è va bene. C'è molto da fare, c'è molto da migliorare e insomma la direzione intrapresa però credo che sia quella giusta e quantomeno bisogna riconoscere che c'è stata un'inversione di tendenza. Rispetto ai tagli lineari che ci sono stati negli anni scorsi c'è stata un'inversione di tendenza. Poi io non vivo la realtà che vivete voi ovviamente tutti i giorni e quindi non ho la cognizione di causa che avete voi. Riporto quelli che sono i dati ufficiali che però dicono che un'inversione di tendenza c'è stata. Ascoltando persone come voi che fanno diligentemente questo lavoro, io spero che il governo possa continuare in questa direzione e migliorare ancora. Fanelli, una domanda. Ogni quanto andate a sparare al poligono, ad addestrarvi? Volevo proprio fare questo racconto che mi è successo ieri. Che forse questa è una cosa che interessa anche i telespettatori, capire sì, quanto un poliziotto... Sì, dopo torniamo però un attimino anche al discorso al tema della trasmissione. Sì, no, fino adesso abbiamo parlato di una cosa, adesso cambiamo. Stiamo facendo anche, un'analisi. Sì. Di quella che è la situazione della Polizia di Stato, che dopo vediamo anche le cose che fino ad oggi magari non sono andate. L'assessore Saia, ecco, l'altro giorno sono stato invitato a un canale, un'altra emittenza, a fare un servizio e ho avuto il piacere di accompagnarli. Non ero mai entrato in un poligono, sono andato al poligono di Agna e signori miei, io ho visto i privati cittadini come si addestrano, cosa sparano, cioè io sono rimasto veramente senza parole. Cioè, un signore ha sparato in 10 minuti quello che sparo io in un anno, perché ha fatto fuori 50 colpi in meno che si dica. 50 colpi vengono destinati ogni 4 mesi per chi riesce a fare, chi è addetto ai lavori lo sa, l'addestramento al tiro che è previsto in 3 giornate all'anno, chi riesce a farlo, quindi sarebbe 3 giornate all'anno, 4 giornate, 4? Sì, 4 volte all'anno. Sono 4 giornate, sono 4 più 2 di tecnico operativo. Anche lei va a sparare? No, sono 3, da noi sono 3. Purtroppo questi sono i numeri. Sono 3 di tecniche operative e 3 di tiro. Quindi in 3 giornate all'anno si sparano 50 colpi senza quelle innovazioni, quel controllo, perché facevano sentire i botti, perché tu quando fai un conflitto a fuoco non è che stai lì a dire al rapinatore, al sequestratore sta buono, sta fermo là che adesso ti sparo. C'è una concitazione, devi essere allenato, devi essere addestrato, devi mantenere l'adrenalina, non ti devi far prendere dall'adrenalina, dalla paura, dallo sconforto. Quindi esercitazione ancora fatta con lento mirato, si dice, a sagoma fissa dentro un tunnel di un poligono. Mi è venuto veramente lo sconforto, quindi io penso di aver anche non è come si vede nei film quando... Ma dove? Ma solo pochissimi reparti speciali possono fare quello che facevano, ho visto fare questi privati cittadini l'altro giorno. I NOx, forse i tiratori scelti. No, nell'ambito militare ci sono i poligoni simulati che costano parecchio, come quello che faremo a Padova, applichi le tecniche operative. Anche noi, certo, perché come al solito cercheremo di farlo anche per voi. Però ecco, ad esempio nei film americani si vede la polizia che spara nel poligono, magari sotto la sede. Guarda, a questo proposito proponiamo invece, purtroppo uno di quei video che tanto ha fatto discutere in questi ultimi mesi e questo di questi ultimi giorni qua, di un poliziotto americano che ha ucciso un afroamericano, eccolo qua, queste sono le immagini, 8 colpi sparati alla schiena e dopo appunto ha detto che aveva sparato per legittima difesa, questa volta un telefonino, queste sono immagini di un telefonino. Però io ti dico una cosa, caro conduttore, questa scena che tu vedi, al di là che ci debba essere siamo nell'epoca della trasparenza, di tutto, e per le milionate di cose positive che fa la polizia americana piuttosto che quella italiana, piuttosto che quella hanno degli effetti non nefasti di più, e qua
perché qua i politici c'ha papacche, i sindacati c'ha papacche, la vostra categoria ha fatto e fa dei danni micidiali, soprattutto in questo paese. Ovviamente non sto riferendo no, micidiali, perché quando ci sono, per esempio, dico proprio uno spot, potrei farne centinaia di esempi, quando si va ad amplificare una serie di situazioni negative dove c'è una gente che ha sbagliato, ce ne sono italiani, russi, rumeni, cioè tutti gli uomini del mondo sbagliano, ma tu lo amplifichi, in questo paese si tende ad amplificare 10.000 volte di più. Poi è chiaro che se andiamo a prenderci anche le rogne degli altri, sai che belle immagini che continuiamo a dare, e non andiamo, viviamo in un mondo dove... ho capito, ma il fatto è che un fatto viene amplificato, non è un fatto, sono moltiplicato per 100 volte. Guarda, io ti faccio questo esempio, c'è stata una serie di manifestazioni europee contro i governi centrali che sono coincise nella stessa giornata, mi pare un paio d'anni fa. E tu intanto là plasticamente vedevi i reparti mobili, chiamiamoli nostri, la vecchia Celere, nei vari paesi. Tu vedevi come erano attrezzati, vestiti. Mi ha colpito vedere il filmato del 2001. Sono vestiti come adesso, sostanzialmente non è cambiato niente. Sì, se la regia gentilmente conosce queste cose le immagini e le vede, delle dice, proteste del G8. Cioè sembrava una scena dell'altro giorno, cioè non c'è niente. No, queste di più. sono quelle della Turchia. Queste. No, quelle di prima. No, queste qua. Sì. Bene, allora ti volevo dire, tu là vedevi plasticamente la differenza tra i problemi che abbiamo noi e quelli che ci sono da altre parti. Cioè come non c'era nessun problema a fare ordine pubblico come si deve. Vai a chiedere a quelli che sono andati in Germania l'altra settimana sulle manifestazioni che ha fatto da Francoforte, che sono andati anche i nostri italiani, proprio dalla scientifica anche fra l'altro, del DLD, Gos varie, per vedere cioè quando venivano presi, appena hanno alzato un dito, entravano dentro in questura, all'aperto c'è una bella gabbia, intanto dove quando c'è tanta gente la metti lì e il magistrato che arriva, le questure che sembravano delle corsie di ospedale da quanto perfette erano, il fermo di polizia immediato dentro e ci stava senza problemi. Cioè un sistema completamente diverso. Allora noi qua abbiamo anche questi problemi che se ci continuiamo anche a dare addosso, quella volta lì noi, perché era partito un lacrimogeno da una finestra, siamo andati avanti con l'apertura dei telegiornali per 3 giorni come se avessero fatto una strage, perché avevano lanciato una... Cioè allora avete contribuito come categoria, la stampa, le tv, io penso al caso Aldobrandi, ad altri, dove ci sono stati errori, ma che cosa non avete fatto di disastro? Voi, io dico, noi politici disastri, a livello di comunicazione, voi una cosa vergognosa, perché poi quello che diceva lui all'inizio, il discorso culturale in questo paese, oltre ai danni fatti qua sì, dalla sinistra per molti anni, diritti, doveri, mai niente, ma vive Dio, le amplificazioni di questi anni sono deleterie. Professor Casen. Ma io il compito del giornalista... Sono d'accordo di non fare di un caso una generalità. Infatti io dico l'amplificazione, professore, non dico la notizia deve esserci. Che quello non sono gli Stati Uniti, sono dei casi estremi che succedono però in alcuni territori degli Stati Uniti, perché abbiamo visto che nell'arco di 2 mesi di negri ammazzati per la strada ce ne sono stati tantissimi. In questo caso il poliziotto è stato subito... di persone di colore afroamericani in America è credo il 30%, quindi diciamo che è un po' sballato. Allora si dice magari l'afroamericano è più delinquente, però insomma arrivare a queste eccezioni, ma soprattutto questo non avviene non nel territorio di New York, avviene nell'Alabama piuttosto che in altri paesi, in altri territori, nella Carolina, dove effettivamente è rimasto un certo contrasto razziale che sussiste ancora e che speriamo sia superato in qualche maniera. Anche se il sospetto... In che senso? Resta il sospetto che ci sia comunque ancora presente il dramma, la storia insegna che alla lunga vincono i deboli. È una cosa... È una legge. È una legge proprio... Lo si vede, lo si constata, per cui
o riusciamo ad arrivare a una comunicazione che riesca a portare tutti allo stesso livello e la comunicazione aiuta a abbassare le barriere e abbassare il contenzioso tra le varie etnie, oppure veramente la cosa si aggrava e allora sarà difficile, è un futuro estremamente difficile. Bisogna abbassare il livello, ma soprattutto non bisogna invocare né religioni, né ideologie, né colore della pelle, né niente. Si cerca di arrivare tutti insieme in una certa direzione, bisogna essere concordi e all'unisono. Il problema della polizia è che spesso si trova nelle condizioni di non poter operare o dover operare in extremis, oppure si creano, come a Genova, delle situazioni che non stanno in piedi. Il Diaz è stata una operazione che non era prettamente necessaria. Certo, abbiamo le immagini, vediamo se la regia le può proporre, allora, che ne parliamo. C'è stato era una scuola, era un edificio, poteva essere tranquillamente circondato, poteva essere tranquillamente presidiato, poteva essere richiesto la mattina dopo o la stessa notte la richiesta, l'uscita in fila uno per uno di tutti quelli che erano all'interno della scuola e la cosa si sarebbe risolta. Lo sfondare la porta e entrare in quella maniera in quel momento non credo fosse essenzialmente necessario. Allora, a chi giova questa cosa e perché è stata fatta? Questo mi domando, perché non c'è un motivo, la polizia non si trovava di fronte a un momento di crisi, di conflitto, di conflittualità su una piazza dove c'erano sicuramente dei violenti, durante il giorno ci sono stati dei violenti. Che tipo di violenza e da dove venivano questo? E non sono stati aggrediti quelli, sono stati aggrediti altri, perché c'è stata una grande confusione all'interno. Quelli che sono andati c'era un gruppo ed era la maggioranza di manifestanti che manifestava a torto o ragione, vuole esprimere la propria opinione. Poi invece all'interno sono subentrati i black bloc, che i black bloc chi erano? Visto che non si capiva, erano completamente mascherati e non si capiva. Quelli non mi scusi professore, quanti ne sono stati condannati di quelli che hanno messo a ferro e fuoco con 27 milioni di danni alla città di Genova? Quanti sono andati a finire nella patria galera? Ma perché non sono stati aggrediti questi? È vero che è stato un errore gravissimo quella della Diaz di Bolzaneto, un errore grave che comunque ha portato delle sentenze di condanna, la giustizia è stata fatta, ma tutte le persone che sono rimaste impunite. C'era prima un'immagine commovente di una signora che quando ha visto la macchina disfatta, si vedeva che era una donna, un'impiegata, un'operaia, una casalinga, che si è messa le mani sui capelli. Quante di quelle persone? Ma lì non è venuto fuori poi il fenomeno, la sensibilità politica, parlamentare o legislativa di inasprire le pene per coloro che mettono e distruggono le città, perché viviamo, e loro che sono anche nel reparto mobile lo posso dire, sempre colpa te Madanno, perché non si sa mai quando c'è un ordine pubblico come va a finire. Perché? Perché ti vengono travisati, ti vengono militarmente organizzati, ti vengono in squadriglia, ti vengono con i bastoni, ti vengono con le loro protezioni. Ma questo è il modo di manifestare? Ma nessuno, per carità è un paese, noi siamo una democrazia, una delle più belle democrazie del mondo e guai a Dio chi tocca il diritto di manifestare. Ma c'è il modo di manifestare, non è quello il modo di manifestare. Oggi ci ritroviamo col reato di tortura, perfetto. Siccome noi siamo uomini di legge, siamo uomini che siamo abituati a metterci in attenti di fronte alle leggi emanate dal Parlamento, però allo stesso tempo adesso ci aspettiamo che questo stesso Parlamento venga fuori con altrettante misure legislative e normative severissime nei confronti di chi si travisa, di chi va a ferire. No, invece purtroppo lì sembra che si debba fare. Nelle modifiche che sono state fatte col decreto legislativo che è entrato in vigore il 1° aprile 2015, un'altra cosa vergognosa ha fatto questo governo, nei tanti principi di depenalizzazione che hanno messo anche dentro l'oltraggio, la resistenza a pubblico ufficiale e la violenza, la minaccia.
Quindi, cioè hai tolto un'ulteriore difesa alle forze dell'ordine. Io Dopo che come poliziotto noi, devo rispondere male, con la tortura se commetto qualche cosa, che anche lì ci sarà da giudicare, da verificare caso per caso, perché anche lì ci sono i pubblici ministeri, i giudici, i magistrati che hanno ampi poteri discrezionali di valutare caso per caso, perché per qualcuno che è tenue, certo, per altri invece può essere magari qualche cosa di come dire, granitico, ha capito? E così ci dobbiamo ritrovare noi oggi. Qual è la serenità di un operatore di polizia oggi? A te ti depenalizzano se mi rompi le ossa, io magari perché posso eccedere nel nucleo della forza, per te c'è l'aggravante. Posso anche essere inquisito con reati che vanno da 5 a 15 anni di reclusione. Io spero che i cittadini che ci ascoltano veramente si mettano una mano nel cuore e ci facciano una preghiera al Signore. Ecco, certo, la mia domanda è: era necessaria? Per me non era necessaria questa legge. C'era già nel diritto la possibilità di perseguire e condannare eventuali reati di fatti. No, perché proprio ad hoc per le forze dell'ordine. Questo concetto della legge sulla tortura per me è proprio pleonastico di altre forme di diritto già esistenti. Certo, volevo sentire anche la voce dei due esponenti politici questa sera presenti, che sono anche due giovani, quindi vivete anche la cosa sicuramente con un'ottica diversa. Certo. Antonio. Sì, per quanto riguarda l'introduzione del reato di tortura, è vero che c'erano altri reati nell'ordinamento che prevedevano di poter punire una fattispecie di questo tipo. È altrettanto vero però che la Corte Europea dei diritti dell'uomo ci ha chiesto esplicitamente di introdurre nell'ordinamento giuridico il reato di tortura, e quindi di fronte a questa richiesta così forte, che poi ha avuto anche un riscontro mediatico importante in Italia come all'estero, io credo che fosse un atto dovuto quello del Parlamento di introdurre questo reato di tortura nell'ordinamento italiano. Per quanto riguarda le presunte depenalizzazioni di cui si parlava adesso, non è assolutamente così, nel senso che i reati c'erano e i reati rimangono. Cosa è stato introdotto? Visto che purtroppo i nostri tribunali sono oberati alcune volte anche da quelle che vengono definite delle semplici bagatelle, si è deciso di prevedere che di fronte alla particolare tenuità di alcuni fatti, dove non sono reiterati e sempre facendo salvo la possibilità della persona offesa, della vittima, di impedire che venga archiviato, il giudice può decidere appunto di archiviarlo e di non procedere se la cosa proprio non ha nessun tipo di gravità e se questa cosa viene riconosciuta anche dalla parte lesa. Credo che sia una cosa di buon senso che va ad aiutare i tribunali ad agire dove c'è bisogno di giustizia. Scusa, e siccome sono così lenti i processi nel nostro paese. No, però questo lo sai, nel senso che dovesse esserci una situazione di questo tipo, nella misura in cui la polizia o la persona che si ritiene offesa dall'oltraggio, da quelle fattispecie che citavi, ritiene di dover procedere, si procede. No, anche con l'azione penale, Qual è il problema? Che l'azione penale è obbligatoria, per cui per qualsiasi fatto il giudice, dove ravvisa la possibilità che ci sia un reato penale, è costretto a far partire il procedimento, anche dove non ci sarebbe nessun tipo di necessità. Esatto. Io scusa, su questa questione bisogna che uno deve un buon politico e norma alla mano, questo, il resto non è che se è sfornato dal governo mio o tuo è perfetta la legge. Allora qui c'è la non punibilità. Cioè, è un fatto grave questo. Sì, il primo giro non punibilità, vattela a studiare. No, ma stai scherzando? Non punibilità. Il giudice di fronte. Certo che lo decide. Ma allora, guarda, me lo sono tanto studiata bene. Ma vedi, qua ci sono. Di fronte al fatto che sia particolarmente tenue, non sia la prima volta, non sia reiterato, ma la domanda mia è questa. La domanda mia è questa. Posso fare una domanda? Perché la persona offesa può sempre dire no, io ti voglio fare una domanda. Io ti voglio fare una domanda. Io ti voglio fare una domanda. Una alla volta. È inesatta questa cosa. Siccome ci sono anche le lesioni lievi, io prendo lui che è poliziotto, gli sputo in faccia, gli spezzo anche una falange. E il giudice, siccome hanno fatto, e tanto succede lo stesso che questo esce, perché abbiamo visto ben peggio in questi ultimi giorni in questa città, purtroppo, poliziotti spaccate le mani, accoltellati carabinieri e vigili, no, bisogna farsene entrare in pancia ste robe prima di parlare, bisogna andare il giorno dopo alla direttissima, stare là, vedere e capire questi ai 1100 euro la frustrazione che hanno, il politico se la deve fare entrare in pancia ste robe e dopo va fuori incazzato, e deve andare fuori incazzato. E allora ci pensa 10 volte quando è seduto a Roma a fare queste baggianate. Tu mi puoi parlare di alcuni reati, di alcune fattispecie,
ma qui avete fatto un'aberrazione proprio giudica, la non punibilità al primo giro si chiama non punibilità decisa il sistema giudiziario di agire dove c'è bisogno, piuttosto che avere tribunali ingonfati di piccole questioni che non hanno senso. Nel 2001 per reintrodurre l'oltraggio pubblico ufficiale che era stato tolto dal governo D'Alema e purtroppo non è arrivato come era nell'origine della norma nel vecchio codice, ma ne abbiamo fatto una battaglia perché è un fatto di rispetto, non hanno difese di nessun tipo, di nessun genere, almeno l'oltraggio c'era, glielo togliamo anche questo, al primo giro poi sputare in faccia e mandare a quel paese un poliziotto. Esatto, questo è e quello non che bisogna dopo ci lasciare lamentiamo la e facciamo il reato di tortura. discrezionalità ai giudici se applicare o non applicare. C'è una legge, la devono applicare e queste cose non possono passare inosservati. Perché se io entro, e soprattutto l'inasprimento della pena per alcuni reati specifici, non si può genericamente, ma allora possiamo inasprire a seconda che il giudice decida o non decida. Io entro in una casa altrui, l'inasprimento della pena sono 3 anni, te lo metto 5, sono 3 mesi. È quello che ha fatto il governo, E questo è quello che ha fatto in Consiglio dei Ministri il governo. Su il reato di furto in abitazione come il reato di rapina sono state aumentate e quella è stata una cosa lodevole, perfetta. Il 625 bis è perfetto, però adesso che tu mi vieni a dire che intanto c'è una sentenza della Corte Costituzionale venuta fuori l'altro giorno che ha dello scandaloso, sapete tutti quanti, se io faccio una querela di parte, io posso in sede di querela chiedere al pubblico ministero di essere informato se il caso viene archiviato. Potevo, prima che venisse fuori questa sentenza, oppormi a un'eventuale azione di archiviazione. I supremi giudici della Corte hanno detto no, non è competenza del privato, non è competenza della parte lesa, non è competenza del cittadino. Non esiste più opposizione all'archiviazione del pubblico ministero, da sentenza della Corte di Cassazione, di Costituzionale. Detto anche questo, questa è la chicca, è venuta fuori questo pomeriggio, perché è venuta fuori questo pomeriggio, passa il disegno di legge approvato in sede di Senato anche la modifica e la riforma delle misure cautelari. Adesso allora noi abbiamo, faccio un piccolo briefing proprio perché dobbiamo dare in pubblicità, perché i telespettatori ci capiscono. Ci sono tre casi in cui il giudice di fronte a determinati reati dove c'era l'arresto obbligatorio c'era 1. La reiterazione del reato, 2. Il pericolo di fuga, 3. L'inquinamento delle prove. Se c'era uno di questi casi, il pubblico ministero, il GIP, poteva metterlo direttamente in carcere in attesa del giudizio. Oggi non è più così. È stata cambiata anche questa legge. La misura cautelare diventa l'ultima estrema ratio, perché ci saranno altre formule di misure cautelari, quali gli arresti domiciliari, saranno tutti messi a casa, piuttosto che starsene in carcere, e stiamo parlando di riforme che riguardano un mucchio di reati, e pensi che addirittura chi è adesso accusato di omicidio, di violenza sessuale o corruzione potrebbe anche non andare in carcere in via preventiva in attesa del primo giudizio. Siamo arrivati a questo punto in Italia. Benissimo. Lazzani, prima di andare in pubblicità. Sì, qui sostanzialmente stiamo parlando di 2 problemi. Uno è lo Stato. Lo Stato in queste condizioni deve mettersi dalla parte della polizia. Io non posso pensare che invece di essere tutelati le forze dell'ordine devono essere anche penalizzati. Il reato di tortura. Qui stiamo parlando di persone che sfidano la polizia giorno dopo giorno. Le forze dell'ordine devono essere tutelate, non ovviamente anche in questo caso qua penalizzate, come dicevo poc'anzi. L'altro problema qual è? I media. I media effettivamente, il caso che adesso in America, è scoppiato in America, gli americani vedono la TV e vedono questo fatto qui. È ovvio che si incazzeranno contro la polizia in generale. Dobbiamo smetterla di generalizzare gli episodi. La persona dal colpire in quel caso lì è quel poliziotto che ha sbagliato, tutti possiamo sbagliare, è vero, ma non dobbiamo generalizzare i problemi. Questo è di fondamentale importanza. E i media purtroppo ci mettono lo zampino e aizzano, diciamo, queste forze presumibilmente e principalmente di sinistra, lo ricordo, che ovviamente sfidano le forze dell'ordine, perché io sono stato poco meno di un mese fa alla manifestazione di Roma con noi con Salvini,
A Roma hanno manifestato, Casa Pound, Lega Nord, movimenti dal sud e dal nord arrivavano. Io vi dico che sono uscito per ultimo alla Piazza del Popolo, non c'era una carta per terra, quello vuol dire manifestare. Allora sono d'accordo. Ma se oggi hanno accusato, come si dice, c'è stata una sentenza su uno di Casa Pound che ha spaccato la testa nei centri sociali a Cremona. Esatto, sono estremisti da un lato come sono estremisti dall'altro. Ma è un caso, infatti, le auto, i negozi sfasciati. Ma guarda che di polizia, come sindacati di polizia, non c'è distinzione di colori. Assolutamente. Infatti si parla, noi diciamo che in galera ci deve andare, ci va il verde, il rosso, il bianco, il giallo. Infatti siamo tutti d'accordo. L'unica precisazione che infatti voglio fare è che ci sono movimenti estremisti, antagonisti da un lato come dall'altro, che però non possono essere ascrivibili alla sinistra intesa come forza, diciamo, politica che poi entra nell'arco costituzionale, per intenderci. È ovvio che dobbiamo rivolgere l'attenzione rispetto a movimenti estremi che sono quelli dei centri sociali che possono incorrere in episodi di violenza, e noi ne sappiamo qualcosa perché come Partito Democratico siamo stati anche parte lesa e parte offesa anche a Padova, visto che abbiamo subito un attacco alla nostra stessa sede. Andiamo in pubblicità, torniamo tra poco per l'ultima parte della nostra trasmissione, tra poco.